Ciao a tutti e bentornati su Indie Gameplay Ita. Oggi un video velocissimo, un video di news, un video dai Tiger Team, traduzioni. Sta per arrivare, è indirittura d'arrivo la traduzione di un gioco eccezionale, un gioco attesissimo e ora lo stiamo per vedere. Sta per cominciare, grande sorpresa per voi. Manca pochissimo e a breve avrete la traduzione di Pathfinder Kingmaker, gioco di ruolo molto bello, atteso da tanti e purtroppo sempre stato in inglese, mai tradotto. Ebbene, come vedete da qui, ci hanno pensato loro, quelli del Tiger Team traduzioni. Non ci sarà da attendere molto, anzi vi dico solo pochissimo, di più non posso dirvi. Questa è una traduzione diciamo in esclusiva ma non è completa. A brevissimo, brevissimo, non avete idea di quanto poco manchi ci sarà la possibilità per tutti di giocarlo in italiano. Magari non lo conoscete, non è un gioco per tutti, è un gioco di ruolo, sarebbe magari conoscere qualche meccanica un po' la Pathfinder, un po' la D&D. Però, guardate, tutto tradotto, potete iniziare, potete scegliere tutte le varie regole, la difficoltà, prendere un personaggio già fatto, scegliere la voce, come al solito, l'allineamento, caotico, buono, non ho tradotto anche le linee diciamo di dell'allineamento a livello di grafica. E qua inizia il gioco. E vi faccio vedere giusto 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 le prime immagini di gioco. E finalmente ve lo potete godere nella nostra lingua. Manca pochissimo, vi lascio in descrizione il link alla loro pagina Facebook dove potete trovare tutte le novità. Vi dico solo, manca poco. Manca poco, aspettate lì, iscrivetevi nella loro pagina e attendete novità in proposito, che a breve la traduzione sarà disponibile al pubblico. Spero di avervi fatto una cosa gradita, di avervi dato questa informazione e ringrazio anch'io i Tiger Team perché finalmente potrò godermi anch'io questo bellissimo titolo che ho acquistato per l'occasione perché veramente non vedo l'ora di giocarmelo. Ragazzi, io con questo vi ringrazio e alla prossima. Ciao, ciao.